Cantava quando io avevo sette anni e ci si commoveva e ci commoveva e i messinesi così pregavano e cantavano subito dopo il terremoto. O Maria, i tuoi capelli sommazze file d'oro, che bello sto un uomo che in paradiso sta. Che bello sto manto, è largo quanto mari, ne volemo riparare per un'eternità. Ripara che è tua la nostra città, ripara che è tua la nostra città. E lo fiamo anche, grazie anche per questi piccoli semplicissimi gesti. Un piccolo fiore, segno della nostra devozione semplice di figli di Dio e di figli di Maria, perché ai vede della croce Gesù ci ha dato come madre nel nostro percorso terreno la Vergine Immacolata. Maria, ecco, la usiamo, il nostro concittadino Messinesse, che è sempre presente in cattedrale, oltre che in tutti gli spettacoli folcloristici della nostra storia messinese. Ti salutiamo, Vergine, o Madre tutta pura, nessuna creatura è bella come te. Prega per noi, Maria, prega per i figli tuoi. Madre tutta pura, nessuna creatura è bella come te. Madre tutta pura, nessuna creatura è bella come te.